Con noi il commissario tecnico della nazionale di volley trapiantati e dializzati. Innanzitutto possiamo dire, mister, che la voglia di vivere c'è da parte di questi ragazzi. Ma seguo i ragazzi da 1 anno e mezzo e posso garantire che è bello stare con loro perché hanno questo entusiasmo che secondo me è contagioso. Questi fanno molti sacrifici al di là degli impegni chiaramente che hanno con il lavoro, ma riuscire a gestire fisicamente l'attività durante tutto l'anno e trovarsi preparati poi per arrivare preparati a una manifestazione importante come i campionati del mondo non è facile. Quindi sono ragazzi che hanno veramente una gran voglia di vivere e c'è l'augurio di una lunga vita per tutti. Abbiamo sentito che ci sono oltre 15 tra maschi e femmine di tutta Italia, no? Che compongono l'equipe del... Sì, arrivano un po' da tutta Italia, c'è chi parte il venerdì, chi parte il sabato, secondo, ecco, adesso venire qui a Udine per alcuni di loro è stato un po' impegnativo, chi è partito dall'Abruzzo, chi è partito dalle Marche, da Cuneo, sì, sono un po' da tutta Italia, però c'è un grande entusiasmo, quindi sacrificano il loro tempo libero per questa iniziativa che, ripeto, è un'iniziativa sportiva ma è un'iniziativa di sensibilizzazione sul territorio, tant'è che al sabato abbiamo frequentato la scuola nel Convitto, poi al pomeriggio siamo andati nel centro di Alisi e quindi insomma una cosa importante. Ecco, sensibilizzare attraverso lo sport è importante, no? Ma secondo me è il veicolo che ci ritorna più comodo, perché solitamente chi viene a vedere un'attività sportiva, chi viene a vedere una gara di pallavolo, di basket che sia, è un pubblico così eterogeneo e quindi secondo me è bene che si parli di questi problemi ai giovani, alle persone che in un certo senso sottovalutano, ecco, l'importanza della donazione e sottovalutano l'importanza del trapianto. La dimostrazione che questi, nonostante i 14, alcuni 15 anni, 20 anni di trapianto, riescono a fare una vita normale, è significativo che oggi, secondo me, bisogna avere più di una speranza. Ecco, noi invece abbiamo anche un rappresentante per quanto riguarda queste associazioni che raccolgono il denaro per aiutare, no? Chi veramente è malato, perché il chilometro zero che va tanto di moda adesso è importante. Esattamente, noi ci teniamo a dire che tutto ciò che raccogliamo rimane in regione. Noi abbiamo la fortuna di avere il Burlo Garofalo a Trieste, per cui dobbiamo sostenerlo perché abbiamo un solo medico per 80 pazienti, un solo fisioterapista per 80 pazienti, è incredibile. Dobbiamo cercare di raccogliere soldi per dare borse di studio a nuovi fisioterapisti, nuovi medici che abbiano voglia di scoprire il mondo dei polmoni, del fegato, del pancreas. Sembra che siano tutti importanti tranne questi organi e l'associazione cerca di fare anche questo. Un'altra cosa che ci terrei a dire è che l'associazione aiuta le famiglie anche dal punto di vista burocratico, perché spesso ci si dimentica che oltre a tanti doveri, a tante difficoltà, ci sono dei diritti che lo Stato ti dà. E quindi la pensione, l'invalidità, le famiglie devono essere sostenute anche da questo punto di vista. Sì, da oggi come oggi, con la situazione anche in evoluzione in Italia, è sempre più difficile, no? Raccogliere contributi per mantenere in vita queste iniziative. Però insomma, quel poco denaro, come si dice, una goccia nel mare che però piano piano si allarga. Io proprio ieri ero a Udine, in piazza San Giacomo, e la gente si avvicinava scettica. Mi domandava, ma è sicuro? Ma i soldi rimangono in regione? La gente è spaventata perché ci sono delle mele marce che impediscono a noi che siamo sani di portare avanti il nostro progetto. Piccole gocce per un grande mare di beneficenza, di solidarietà. Poi possiamo dire che questi avvenimenti extra sportivi servono proprio per toccare con mano, no? Sì, e è bello perché riesce a entrare nei paesi, nel mondo dello sport e a farci conoscere, perché devo dire che anche la fibrosi cistica non è conosciuta come malattia genetica rara, e soprattutto sensibilizzare allo sport non è tanto trascorrere una giornata in un palazzetto, far capire che i nostri pazienti hanno bisogno di fare sport per stare meglio, e invece spesso si rinchiudono tra ospedale e casa e pensano che debbano fare solamente aerosol e ascoltare il medico. Invece lo sport li aiuta tantissimo a migliorare le loro attività respiratorie. Possiamo dire che la vita è lo sport quotidiano?
Sì. E io lo posso dire anche perché sono mamma di una paziente, quindi non vado solamente in giro a raccogliere soldi mettendo in piazza il mio titolo. Vedere mia figlia che grazie alla ricerca, alle medicine e allo sport sta bene, non potrà guarire, ma almeno curare questa malattia la posso aiutare, questo è importante, vita e sport. Bene, grazie, buon lavoro. Arrivederci. Incontro annuale dei Fanti qui a Craureto di Prepotto, però con lei generale volevo scambiare due battute perché 40 anni fa lei era in prima linea durante i soccorsi e l'emergenza del terremoto. Sì, è vero, eravamo tutta la zona qui, non solo qui, ma la parte anche della Pedemontana come Magliano, Soppo e tutte le zone, Gemona. Quando è stato fatto quando è arrivato il terremoto, la mattina, la notte, diciamo, siamo partiti e i primi Fanti che sono andati a Gemona era un reparto del 76 di Cividale, poi dopo 3 giorni sono stati fatti i settori di brigata, di cui una brigata, e le 3 brigate erano la brigata Isonzo di Cividale, la brigata Ariete di Pordenone e la brigata Alpini Giulia, che ha diviso i settori e poi si è iniziato lì. Io sono stato 2 mesi a Magliano. Sono dei ricordi importanti, no? Anche per dire che i militari non erano solo a presidiare i cosiddetti confini, ma erano tra la gente, no? Certo, anzi io direi un'altra cosa, è stato un male togliere il servizio militare perché aveva la sua importanza dal punto di vista di presenza immediata sulle posizioni di necessità. Tra le attività che avevano, i compiti che avevano queste forze armate, c'era anche quella dell'aiuto all'ordine pubblico e anche l'aiuto per le alluvioni, eccetera, eccetera. Insomma, bei tempi. Sì. Bei tempi, adesso purtroppo non siamo più in quelle condizioni lì, sarebbe bello fare, come ha proposto anche la Francia e la Germania, di fare un servizio militare di leva di 6 mesi e sarebbe molto bello perché guardando il terremoto attuale che c'è, i militari se ne sono visti pochissimi, quasi niente, le macerie sono ancora lì, in Friuli Venezia Giulia dopo 3 giorni già sgomberavano tutto, portavano via tutto e le ruspe anche dei militari, perché avevamo le compagnie Genio con le ruspe, hanno portato via queste macerie e hanno contribuito moltissimo alla ricostruzione. È vero che noi dopo 2 mesi siamo tornati ai nostri compiti, però per 2 mesi abbiamo fatto il massimo che potevamo fare. Bene, grazie. Grazie. Annuale incontro dei Fanti qui a Craureto perché questa zona insomma è stata presidiata per anni, no? Da parte della fanteria, d'arresto. Sì, esatto, è stata presidiata dai primi degli anni 50 fino agli anni 90. 91 sono stati chiusi gli ultimi reparti della fanteria d'arresto e di conseguenza tutti gli distaccamenti in zona sono stati soppressi, insomma. Voi siete qui presenti perché, come stanno documentando le nostre immagini, esiste un monumento a ricordo, no? Della vostra presenza. Esatto, il monumento che prima aveva il suo sito sede nella chiesetta di San Martino, dopo il terremoto del 76 è stato salvato dai Fanti che presidiavano il distaccamento lì e un ufficiale del reparto ha voluto molto caldamente prendere la stele del monumento e rimetterla, diciamo, in sesto e riposizionarla vicino al distaccamento, per cui il distaccamento poi ha preso il nome del distaccamento di San Martino. E non a caso siete qui a celebrare l'evento. Esatto. Anche in ricorrenza appunto della data dell'11 novembre che è di San Martino e appunto è stato fatto anche fortemente voluto anche dalla nostra sezione la celebrazione appunto questa piccola cerimonia, diciamo, di San Martino, insomma. Bene, allora al prossimo anno. Al prossimo anno. Un basco verde, San Marco o sbaglio? Lagunari, Fanti de Mare de Terra. Sempre operativi.
senz'altro. Vecchi ma sempre lagunari. Di quelli, come si dice, dalle nostre parti, qui in Friuli, da Crodi e Dure. Io sono presidente della sezione di Udine. Quanti siete? Ah no, pochissimo, una cinquantina, non è che siamo in una zona fuori, è nella costa che sono tutti... Però insomma non si estingue, no? Anche se in pianura, sempre lagunari. Assolutamente no, sempre lagunari. Grazie a lei. Abbiamo un altro fante, la signora era un fante d'arresto. No, sono fante d'arresto io, sì. È stato bene, vero? È stata bene, guardi. Ne so qualcosa. Dove faceva servizio? A Spilimbergo. Era sul... No, della fanteria d'arresto, caserma. Comunque ho fatto bene, ho fatto 12 mesi da Dio lì. Tornerebbe dietro? Con l'età di 20 anni, come una volta, sì. Tornerei. Grazie. Oh, sentiamo qua il signore, vediamo cosa dice. Allora, bella giornata oggi, no? Sì, bellissima. Dove ha svolto il servizio lei? Militare, Roma, A Roma. distretto militare di Roma. Però è bello, no? Ricordare... Bellissimo, bello, tutte le caserme ho passato, bellissime. Poi da queste parti si beve anche il vino buono. Bravo, esatto. Altro che la razione K. Eccoci. Allora, qui abbiamo anche il gruppo storico. Da dove arrivate? Allora, noi arriviamo da Ronchi dei Legionari, siamo il gruppo storico culturale dei I Grigio Verdi del Carso. Il nostro scopo è quello di far conoscere gli avvenimenti che sono successi durante la Grande Guerra e soprattutto di far capire che sono avvenimenti che non devono più succedere e che hanno portato a un disastro talmente enorme da provocare milioni di vittime. In Europa abbiamo avuto 9 milioni di morti tra i militari e 5-6 milioni di morti fra i civili, morti oltretutto fra i civili che sono lasciati un po', diciamo, in disparte. Molto si sa sui morti militari, ma poco si è saputo sui morti civili. Una guerra che ha avuto conseguenze quindi catastrofiche e che oltretutto ha messo i presupposti per arrivare poi alla Seconda Guerra Mondiale. Tutte queste cose qua noi vogliamo che non succedano più e quindi dobbiamo trasmettere questa voglia di, diciamo, di pace, ma soprattutto è una questione di mentalità. Quello che noi oggi ci risalta rispetto a 100 anni fa è più che altro l'avanzamento tecnologico. Noi guardiamo più che altro a questo, la differenza di tecnologia che c'è fra 100 anni e oggi, ma la differenza sostanziale che c'è fra 100 anni fa e oggi è il pensiero. Questo è cambiato tantissimo. La prima guerra mondiale è scoppiata per il modo di pensare che avevano a quell'epoca. Oggi pensiamo molto diverso, poco o nulla condividiamo rispetto a quello a come si pensava 100 anni fa. E questo è il segno del cambiamento, è il segno per andare verso una pace fra i popoli ed è questo che in Europa stiamo ottenendo proprio, una pace e una fratellanza fra i popoli.